Arriva, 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 arriva la pappa! Arriva, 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 arriva la pappa! Bravissima, amore di mamma! Brava, hai visto che buona? Ti piace? Eh? Un bacio cona bellissima! Oh, un altro, dai! Dai! Eh dai, non lo vuoi? Basta! Mangia, amore, dai! Ehi! Mangia! Ma perché non mangio? Perché? Io l'ho fatta in tutti i modi, non so più che devo fare! Devi mangiare, amore mio! Devi diventare forte come tutti gli altri, eh? Devi mangiare, Anna! Non puoi essere così debole! Ma tu davvero ti vuoi ridurre ad uno scheletro? Mangia, cazzo! Sei brutta così! Tisano, scusami! Non andare via! Scusami! Che non ce la faccio! Non posso prenderti più in braccio, amore! Resta con me! La mamma non ti lascerà mai! La mamma! La mamma! Mamma! Mamma, sono io, mi riconosci? Mamma, sono Anna! Mi vedi? Hai visto? Sono diventata forte! È bella! Mamma! Devi mangiare, mamma! Mamma! Mamma, sono io, ti zacciono. È bella! No! È bella! Ma! È bella! È bella! Grazie a tutti.